In qualsiasi mangiate? Siamo a 130 questo cavallo Ah ce ne va un po' Intanto voi mangiate l'andando a casa quello che avanza Magna Magna Queste me le mangio io Bene bene Te le do una pure a te C'è la crisi nel cinema Ti tocca venire a lavorare qua Donno Che faccio con sta roba? Bravo Hai preso la porchetta per tuo marito Brava E' così che si tengono in piedi i matrimoni Oh Branca leone da norcia Veniva a mangiare la porchetta qua La norcina di Lattanzi Branca, branca, branca Leone, leone, leone Un altro po' va La porchetta Ma si Esageriamo Antica Norcineria di Lattanzi Franco e Figli Via Casilina Chilometro 21 e 600 Laghetto di Monte Compatri Telefono 06 94 76 055 www.antica-norcineria.com